GERIC NEL VUOTO SIDERALE, SUCHIA, SUCHIA Io schifo, io schifo Va bene, Chico, fuori nel vuoto siderale Nel vuoto siderale, se non è lui è Feri comunque E nel vuoto siderale Chico, su chi ha un asteroide Alex nel vuoto siderale Nel vuoto siderale, per me Diamoci una calmata, Chico Se no vai a finire nel vuoto siderale È l'ultimo avvertimento che ti do L'ultimo avvertimento che ti do Fai un'altra volta così Per forza nel vuoto siderale Fammi vedere qua, perché ho visto Chico, ti butto nel vuoto siderale adesso Nel vuoto siderale, incredibile Piace nel vuoto siderale Palle, dai, nel vuoto siderale Nel vuoto siderale, fatti un tè Non sono io, da te, scido Sì, sì, va, fanquiro Strecato l'impostore, fuori NEL VUOTO SIDERALE SUCCHIONE SUCCHIONE NEL VUOTO SIDERALE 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 Sì, è giocchia!